Un padre miliardario si recò in una scuola di lusso per trovare una nuova matrigna, ma sua figlia scelse la bidella. Benjamin che osservava sua figlia nello specchietto retrovisore mentre guidava. Prima di iniziare la storia, non dimenticate di mettere mi piace e di iscrivervi al canale per vedere altre storie come questa. Eppure, che la bambina viva da sola nella casa coperta di polvere, stringendo a orsacchiotto di pezza logoro e con in mano un certificato di nascita che riportava il suo nome. Cosa era successo in tutti gli anni in cui era stato via? E ci aveva nascosto una verità così devastante? Il vento di fine estate spazzava il campo di fieno riarso, portando con sé l'odore di terra, legno marcio e una quieta, struggente nostalgia. Ethan Callahan, 45 anni, sedeva nel suo vecchio pick-up, con le mani strette sul volante, mentre la luce del crepuscolo si riversava attraverso il parabrezza. Un vuoto si insinuava dal suo petto in ogni parte di sé, un tipo di vuoto che solo la guerra, la perdita e 8 anni di esilio potevano lasciar. Un tempo avvatuto, una casa, una moglie che amava con tutto se stesso, Caroline, e il sogno di un futuro semplice pacifico. Ma tutto era andato in fumo dopo che la telefonata, che la che gli annunziava che Caroline era morta in un incident, pochi giorni dopo la sua partenza per la missione. Non era riuscito a tornare a casa in tempo, non per ascoltare le sue ultime parole, né per aggrapparsi anche solo al più piccolo frammento della vita che avevano costruito insieme. 8 anni dopo, Ethan era tornato. Senza famiglia, senza un indirizzo a cui inviare i suoi ricordi, solo un paio di manicalos e la fragile speranza di trovare un pezzo di terra dove poter trascorrere il resto dei suoi giorni in pace. E poi, forse per destino, si ritrovò nella piccola città di Havenwood, dove, in un'agenzia immobiliare lungo la strada, uno strano nome catturò la sua attenzione, la Fattoria Carter. Il signor Granger, l'agente magro dei capelli argentati, gli fece scivolare una spessa cartella sulla scrivania. In cima c'era un contratto con la dicitura ben chiara, prezzo di trasferimento $1. Ethan aggrottò la fronte. $1? Ma questa fattoria ha ancora un terreno, una casa, nessuno ha controllato il prezzo. Granger abbozzò un sorriso un po' troppo tirato. Il precedente proprietario vuole che il suo nome sia cancellato dai registri il più in fretta possibile. Nessuno contesta e nessuno vuole essere coinvolto. Non ce accent grave bisogno di un atto notaril pubblico, basta firmare datar. Se la prende e sua. Perché tutta questa fretta? Insistait Ethan. Ci è? Lui o lei, l'ered legal che non vuole tenerla. Mr. Callahan, rispose Granger, i sua occhi tradirono un emozione che nascose in fretta. A volte le cause che le personne si lasciano al spal, le lasciano per una ragione. Non vogliono più toccarle. Ethan non fece altre domande, in parte perché non voleva scavar nella storia privata di qualcun altro, ma soprattutto perché lui stesso stava cercando un luogo dove nessuno avrebbe chiesto della sua. Un pezzo di terra abbastanza vasto perché il dolore potesse svanire in silenzio, con il tempo. $1, senza vincoli. Ethan firmò. Il suo pick-up lasciò la strada principale, seguendo un vecchio sentiero lastricato di pietre che si snodava attraverso un boschetto di pioppi consumati e piegati dal vento. Il cielo del tardo pomeriggio era immerso in una luce dorata quando la casa di legno di terre stanza parva alla vista, silenziosa, come se anch'essa stesse sospirando. Il muschio si aggrappava al tegol del tetto, le fogli sec coprivano il portico e gli infissi del finestre portavano i segni del tempo. Si diceva che la fattoria fosse abbandonata da quasi 4 anni. Ethan spense il motor. Il silenzio inghiottì ogni cosa, rotto solo dal fruscio leggero del vento sul tetto di la mira. Inspirò a fondo l'odore di erba selvatica e terra umida, mentre la sua mano sfiorava la porta di legno deformata. Un double scricchiolio risuonò quando si aprì, ma seio che ello a cols non fu la rovina completa che si era immaginato. A ondata di aria stantia si riversò fuori, intrisa dell'odore di cenere e di legno bruciato non molto tempo prima. La luce da una piccola finestra filtrava attraverso la polvere, cadendo sul camino. Le cenerio all'interno era non ancora tiepide. Sul tavolo di legno c'era un bicchiere con solo poche gox sul fondo. La finestra sul retro era légèrement socchiusa. Impossibile, pensò Ethan, paralisandosi. Qualcuno era qui o s'era apnastato. Entrò,
Issue a stivali risvonarono pesantement sull'assi del pavimento marcio. A improvisa corrente d'aria proveniente dal retro della casa fece spater la porta della cucina. Si volto, scrutando la vecchia cucina dove l'ultima luz del giorno filtrava da un'uscita sul portico posterior. E poi la vide. Una bambina sedeva da sola sui gradini di legno posteriori, piccola e immobile come un'ombra silenziosa. Il vento autunnal scompigliava I capelli castagni e arruffati, avvolgendosi attorno alla sua esil figura come se non volesse lasciarla andar. Era le braxia teneva un orsacchiotto consumato e logoro, stretto così forte da deformarne la sagoma. Teneva la testa bassa, ma issue a occhi scuri e lucidi non ello lasciavano me. Ethan rimase immobile, l'aria era loro si tese, quasi fino al punto di spesarsi. Lentamente, la bambina alzò la testa, il suo sguardo si incroció con il suo, una connessione senza parole che portava con sé sia porace qualcosa di più profondo, un fragile filo di fiducia. E poi parlò, così piano che fu quasi un susurro e una supplica insieme. Signor, lei il mio papà, vero? Quelle parole trafissero una parte della memoria di Ethan che pensava di aver sepolto in profondità. Tutto dentro di lui si fermò. Il vento cessò, il suo cuor perse un battito. Papa. Era impossibile. Non aveva mai avuto un figlio. Caroline, la donna che aveva amato più di ogni altra cosa, era morta da anni. Non aveva mai menzionato un bambino, non aveva mai lasciato un singolo biglietto. Allora, chi era questa bambina? E perché chi, in un luogo così vuoto da sembrar dimenticato, ello stava chiamando papà? Quel sussurro, lei il mio papà. Gli trafis la mente come un panteruolo di ghiaccio, lasciandolo congelato sul posto. Il cuor gli martellava contro le costol. Negli 8 anni trascorsi aveva imparato a indurirsi di fronte alla morte e al caos, ma questo, la vista di una bambina magra con gli occhi pieni di lacrime che ello chiamava papà in una casa abbandonata, mandò in frantumi ogni corazza che si era costruito. Non riusciva a mantenere la calma. Come ti chiami? Balbettò Ethan, con la voce secca. Non si inginocchiò subito, invece, rimase rigido, mantenendo le distance, gli occhi di un ex soldato che ispezionavano la stanza in cerca di un altro adulto, di una qualsiasi spiegazione. La bambina si rannicchiò ancora di più sulla soglia, I suoi grandi occhi fissi su di lui. Lily. Lily Grace. Lily Grace, ripete Ethan, provando una strana e confusa familiarità per quel secondo nome, Grace, è lo stesso della sua defunta moglie, Caroline Grace. Dove s'aggrave la tua mamma? Perché sei chi da sola? La sua voce si fece più rapida, venata di paura e rabbia per l'assurdità della situazione. Lily abbassò lo sguardo, le suo piccolo spal tremavano. La mamma se ne s'aggrave andata, sussurrò, comme se parlar abbassa vos potes render la perdita meno real. La signorina Mara ha detto che dovevo star chi e far la brava, per non disturbar nessuno. Ethan stava per chieder di più, ma qualcosa negli occhi di Lily lo fermò, un ricordo fugace spezzato, piccolo ma abbastanza acuto da fargli mal al petto. L'estrange più forte l'orsacchiotto malconscio era le mani, le labbra serrate, poi improvvisamente sbotto, quando la mamma ha continuato a dormir, sono rimasta seduta accanto alle per tanto tempo. Ho aspettato che riapris gli occhi, ma non l'ha più fatto. La sua voce si spezzò. Una manina istintivamente portò l'orsacchiotto a coprir le metà del viso, come per nascondere una paura che nessun bambino dovrebbe portar. Ethan sentit un nodo alla gola. Non può restar chi da sola, Lily disse, con voce dolce ma ferma, tirando fuori il telefono. Chiamerò la polizia. Ti aiutano a trovar un posto sicuro. No! Il grido di Lily fu acuto, carico di panico. I suoi occhi si spalancarono, inondati di terror. Non chiamar. La signorina Mara si arrabira. Mi porterà da altra part. La mamma mi ha detto di restar chi e aspettar che papa tornas. Che la frase colpì Ethan come uno schiaffo. Guardò negli occhi di Lily, per la prima volta, vide più della paura. S'era una fede disperata, la fede che suo padre sarebbe tornato, anche nessuno le aveva mai detto che quel padre fosse real. A ondata di fredda furia montò in Ethan. Non si trattava solo di negligenza, era manipolazione. Era lo sfruttamento della fragile fiducia di una bambina. Rimettendosi il telefono in tasca, abbassò la voce forzatamente.
Va bene, non chiamero nessuno. Ma da quanto tempo sei qui? Non mi ricordo, da quando la mamma ha continuato a dormir. La signorina m'ha mis a portata qui, dis Lily, la sua vosapna un soffio. Non vado a scuola. Ho solo imparato a legher dei libri della mamma. So comme Alexander il foco e cucinare il porridge. Agiens quest'ultima frase quasi comme un piccolo, patetico vanto, cercando di dimostrar di esser stata brava, di esser sopravvissuta esattamente comme le aveva detto la signorina Mara. Ethan rimase immobile per un lungo momento, poi entrò con lei. La cucina era anrita dal fumo, il soggiorno denso di polvere, ma in un angolo, accanto al camino, c'era un piccolo spazio pulito con una coperta logora stesa a terra e alcuni libri ingialliti impilati ordinatamente. Era il piccolo regno di Lily, un mondo che si era costruita in una casa che il resto del mondo aveva già dimenticato. Si avvicinò al tavolo di legno consumato, dove un fascio di carte era legato insieme con un filo d'argento sbiadito. Stava per toccarlo quando Lily trasalì. No, non toccar le cose della mamma. La signorina Mara misgridrasse le sporco. Che la frase confermò ancora una volta che la donna di nome Mara non l'aveva solo trascurata, le aveva piantato la porra nel profondo dell'anima. Che la notte, Ethan prese una barretta proteca e una bottiglia d'acqua dal suo seno. Lily lo guardò come se avesse appena compiuto un miracolo, poi mangiò lentamente, assaporando ogni boccone, un misto di gratitudine contro la nei sua occhi. Quando sesi il buio, trovò un'altra coperta nel vecchio armadio, standando là, disse a Lily di dormir nel suo piccolo angolo pulito. Lily si streò, stringendo al petto il suo orsacchiotto consumato. Al chiaro di luna che filtrava attraverso la finestra appanata, il suo giovane viso era chiaramente visibile. La pelle pallida, le palpebre abbassate per la stanchezza, e pur le labbra mormoravano ancora qualcosa. Ethan sedeva con la schiena contro il muro, inquieto, non perché fosse stanco, ma perché che la piccola domanda continuava a echeggiare nella sua mente come il vento nella foresta notturna. Papa, tu resti, vero? Non era una domanda che esigeva una risposta, ma per Ethan era una richiesta di soccorso, un grido d'aiuto sepolto. E sapeva che non poteva andarsene. Non finché la verità non fosse stata scoperta e giustizia non fosse stata restituita a che la bambina con gli occhi che assomigliavano così tanto a quelli della sua defunta moglie. La prima luz del mattino si insinuò finalmente attraverso il vetro sporco della finestra, respingendo una piccola parte dell'oscurità inquietante della notte precedente. Ethan non aveva dormito per tutta la notte. L'immagine di Lily che stringeva il suo orsacchiotto, il suo sussurro tu resti, vero? E la porra nella sua voce ogni volta che menzionava la signorina Mara continuavano a ripetersi nella sua mente. O l'alba, Ethan uscì silenziosamente dalla camera da letto, lasciando Lily ancora profondamente addormentata. Iniziò a pulire, non solo perché voleva restaurar che la casa fatiscente, ma perché aveva bisogno di una risposta. Ci era che la bambina e perché era lì da sola? L'angolo vicino al camino era l'unico punto con un po' di calore, una vecchia coperta, alcuni libri per bambini consumati e un piccolo seno di tela. Tutto il mondo di Lily sembrava racchiuso lì. Si un ginocchio, sollevò lo seno e lo aprì. Dentro c'erano un cambio di vestiti logori, cal spezzo di pan raffermo e un vecchio libro rilegato in pelle. Ethan sfogliò le pagine, poi, t'era dies, un foglio di carta piegato in quattro, ingiallito dal tempo, si volò fiori e cada terra. Si bloccò. I sua occhi lessero lentamente ogni riga, ma il cuore sembrava precipitar in un baratro sans affine. Nome, Lily Grace Callahan. Data di nascita, 26 ottobre 2001. Madre, Caroline Monsieur Callahan. Padre, Ethan J. Callahan. Sans a tempo per pensar, sans a modo di controllarsi, il foglio glissi volo d'Almani. Ethan crollò in ginocchio. Un suono soffocato glisse fugì dal petto, non forte, ma sufficiente a far tremar tutto il suo corpo. Appoggiò entrambe le mani sul pavimento, piegandosi in avanti come se fosse stato colpito al petto. Non più esser, urlò nella sua mente, ma le lacrime avevano già cominciato a scendere. Raccogliendo di nuovo il foglio, la mano gli tremava mentre lo stringeva forte. Lo laisse ancora, e ancora, e ancora. A ogni lettura, la verità si insideva più a fondo. Caroline era incinta. Da sola. E lui, il padre della bambina, non aveva mai saputo nulla. Oh, Dio!
Lili, tu sei mia figlia. Le parole erano poco più di un sussurro, ma si spezzarono terra le lacrime, dans di dolor, amarezza e una soffranza troppo profonda da nominar. I lungi giorni sul campo di battaglia tornarono a gala, le letter che aveva inviato e che non avevano mai ricevuto risposta, le noti solitari a chiedersi perché Caroline ave s'interrotto ogni contatto. Ora sapeva. Qualcuno gli aveva rubato la possibilità di esser padre, aveva rubato I primi anni della sua bambina. Dei passi leggeri risuonarono dietro di lui. Lili, la bambina, entrò in punta di piedi, I sua occhi assonati fissi su Ethan, l'uomo accasciato sul pavimento, con lacrime silenziose che gli scivolavano lungo il viso. Papà, perché piangi? Ethan alzò lo sguardo, bagnato ma fermo. Non si nascondeva più. Non podeva. Allungò una mano e la strinse a sé. Lili, tu sei mia figlia. Sono il tuo vero padre. Le sbatté le palpebre, un lampo di confusion le attraversò il viso, poi fece un leggero senno di assenso. Lo so. Ma la signorina Mara ha detto che sei un uomo cattivo. Ha detto che non amavi la mamma e per questo te ne sei andato. Ethan la strinse era le braccia, veramente, per la prima volta, come farebbe un padre. Il petto gli si serrò. Proprio in quel momento, un leggero bussare alla porta interrupì sua pensieri. Nascose rapidamente il certificato di nascita nel libro e si alzò. Una donna anziana, dei capelli argentati e la corporatura minuta, stava sul portico con un cesto di pane appena sfornato. Era la signora Lucy, la vicina che Lili aveva menzionato una volta. I suoi occhi studiarono Ethan come se cercasse di riconoscerlo. Buongiorno, disse la signora Lucy, la sua voce venata di curiosità e un tocco di colla. Sono Lucy, la vicina. Ho visto una luce accesa e ho pensato di venire a controllar. Lancio occhiata a Lili, che spirciava da dietro la gamba di Ethan, poi di nuovo a lui. Chi è? Pensavo foschi da sola. Ethan fece un respiro profondo. Sono Ethan Callahan. Ho appena comprato questa fattoria. Esito, poi guardò Lili, una decisione balno nella sua mente. E questa bambina dais di esser mia figlia. Gli occhi della signora Lucy si spalancarono, poi una scintilla si accese in essi. Callahan? Allora sei tu, esclamò, la voce rota dall'emozione. Posando il cesto, frugò nella tasca del cappotto e tirò fuori una fotografia ingiallita e consumata. Caroline, povera ragazza. La teneva come un tesoro. Dis che se fosse me arrivato il giorno in cui saresti tornato, avrei dovuto dartela. Nella mano della signora Lucy s'era un ritratto di Caroline, I suoi lissi capelli neri, un sorriso gentile. Ma se io che gelo Ethan fu la double immagine sfocata nell'angolo in basso, la manina di un neonato e parte del corpo di un bambino addormentato. Era una foto di Caroline e della loro figlia. Caroline viva qui, chiese Ethan, la voce spessa. La signora Lucy annui tristement. Si, lei e la piccola hanno vissuto qui per anni, da quando sei scomparso. Caroline era molto malata, fin dal momento in cui sei partito. Poi, un giorno, si presentò una giovane donna di nome Mara. La vedevo spesso chi, ronzar intorno a Caroline tutto il giorno. E poi, la incalzò Ethan, con un'urgenza bruciante nel visser. E poi Caroline è morta, disse la signora Lucy a bassa voce. Dopo di allora, non ho più visto che la Mara. È svanita. È rimasta solo Lili, tutta sola. La casa è stata abbandonata, nessuno è venuto a controllar. Lancio occhiata a Lili, che ascoltava attentamente, I suoi occhi velati di tristezza. A volte le passavo del cibo, ma non potevo far molto. Mara era spaventosa. Ha persino minacciato di mandar Lili in un orfanotrofio se qualcuno si fosse intromesso. Come soldato, Ethan sapeva che fidarsi dell'istinto non era difficile, ma aveva bisogno di fatti chiari e concreti. Se io che la signora Lucy diceva era vero, avrebbe scoperto la verità e reso giustizia a Caroline e a Lili. Lo sguardo della signora Lucy, carico di cose non dette, sembrò una silenziosa spinta di incoraggiamento. Tutto se io che si stava svolgendo davanti a lui sembrava un sogno, e se io che avrebbe scoperto dopo non era altro che un incubo. Quel pomeriggio, dopo che la signora Lucy se ne fu andata, Ethan rimase a lungo vicino alla finestra, guardando il campo sterile dietro la fattoria.
l'herba selvatica ondeggiava al vento come il respiro stanco di una terra a lungo dimenticata. In mano teneva il certificato di nascita, I bordi consumati, la calligrafia irregolar. Padre, Ethan J. Callahan. Nel tardo pomeriggio il cielo si coprì, nuvole scure si adansarono, annunziando una pioggia autunnale imminente. Ethan e Lily sedevano sul portico, ognuno su una vecchia sedia di legno. Guardo sua figlia, una bambina con lingi capelli leggermente arruffati, occhi scuri piccole maniche stringevano il bordo della sedia. Ethan appoggiò le mani sul ginocchia, sporgendosi légèrement in avanti. Lily, voglio chiederti alcune cosa. Se non vuoi parlar, va bene, ma se sei pronta, io ascolterò. La bambina lo guardò. Non s'era nei sua occhi, solo un accento di esitazione. Poi fece un piccolo cenno di assenso. Da quanto tempo vivi qui da sola, chiese Ethan, mantenendo la voce gentille. Lily abbassò lo sguardo, giostrellando leggermente con l'orlo della maglietta. Da quando la mamma se ne accent grave andata. La zia Mara mi ha detto che dovevo esser buona e stare in casa. Lei era impegnata, non poteva sempre guardarmi. A volte restava, ma a volte se ne andava per giorni. Quando succedeva, dovevo accendere il fuoco da sola, mangiar pan secco o cucinare il porridge, ce sera ancora del riso. Cosa intendi? Esitò Ethan. La mamma tossiva da molto tempo, poi non riusciva più a parlar. Quel giorno pioveva fortissimo e la zia Mara disse che la portava in ospedale. Ma non molto dopo, tornò da sola. Disse che la mamma non se l'aveva fatta. Non mi ha lasciato andare in ospedale, né al funeral. Mi ha solo detto che la mamma era andata molto lontano. Ethan strinse la mano appoggiata sul ginocchio. Un brivido gli percorse la schiena. Si costrinse a mantenere la voce calma. Hai visto quelqu'un altro oltre la zia Mara? Qualcuno è venuto a trovarvi? Vicini, insegnanti, un dottor. Lily scosse la testa. Nessuno. Mi ha detto di non uscire. Se qualcuno avesse chiesto, avrei dovuto dire che non avevo famiglia. Aveva paura che mi portassero via. Allora chi ti ha insegnato a leggere, a scrivere, a accendere il fuoco? La bambina sorrise debolmente, un sorriso orgoglioso e triste allo stesso tempo. Leggevo i libri della mamma. Ne aveva così tanti. E ad accendere il fuoco l'ho imparato da un libro di cucina. Una volta mi sono bruciata, ma non l'ho detto alla signorina Mara. Odia quando combino pasticci. Ethan rimase in silenzio. Ogni risposta di Lily era come una piccola lama affilata che lo tagliava, pezzo per pezzo. Ogni dettaglio era accusa di negligenza, di isolamento, del furto di infanzia. Degluti a fatica. Lily, perché pensavi che non fossi più vivo? Perché me l'ha detto la signorina Mara. Mi ha detto che te n'eri andato per sempre. La mamma diceva che eri un brave uomo, ma la signorina Mara diceva che la mamma era debole e che lo eri anstu. Diceva che le persone buone non sopravvivono in questo mondo. Lily esitò, poi, come ricordando qualcosa, entrò in casa, corse verso la scatola di legno sotto il suo letto, che la che Ethan non aveva ancora toccato. Tirò fuori una vecchia busta ingiallita e gli la porse. Una volta ho visto la mamma piangere tenendo questa in mano. Ma la nascosta subito quando è arrivata la signorina Mara. Più tardi l'ho trovata sotto la libreria. Non ho mai osato aprirla. Leggila tu. Le mani di Ethan tremavano mentre apriva la lettera. La calligrafia era di Caroline, indirizzata a lui, datata esattamente un mese prima della sua morte. Ethan, se sei vivo e trovi questa lettera, io potrei esser già andata. Non so cosa sia successo al letter che ho spedito, ma credo che non ti siano mai arrivat. Ho scritto all'esercito, e tu avevi amici, nessuno ha risposto. Ma non ho mai creduto che tu mi avessi abbandonata. Ora sono debole Lily e ancora così piccola. Ho chiesto aiuto a Mara, perché non so accent grave nessun altro parente qui vicino. Ma sono preoccupata, così preoccupata. Dai sempre cose che mi spaventano. Non sono sicura di aver fatto la cosa giusta. Se torni, per favor, trova la nostra bambina. Per favor, non lasciarla sola. Ethan posò la lettera sul tavolo. Una folata di vento spazzò il portico, solvando il bordo del foglio come un sospiro dal passato. Alzò la testa, gli occhi erano rossi, ma la sua voce era ferma.
Non sero quando la tua mamma aveva bisogno di me. Ma d'ora in poi, nessuno ti farà più del mal. All'interno, il vecchio telefono che Lily usava per ascoltare il bollettino meteorologico crepitava con il segnal di batteria scarica. Ethan e lo prese vide c'era un solo numero salvato nei contatti, signorina Mara. Il silenzio alleggiò sul portico. Ethan fissò lo schermo fioco e tremolante. Una domanda sorse nella sua mente, non più contenibile. Perché Mara avrebbe fatto questo alla sua amica e a una bambina di neanche 9 anni? La mattina dopo, Lily sedeva al tavolo della cucina, assaporando felicemente una ciotola di fiocchi d'avena Ethan le aveva preparato. Il suo piccolo viso aveva perso gran parte del suo aspetto scarno, sostituito ora da un accento di colorito sano. Ethan, dopo una lunga notte passata a parlar con la signora Lucy e a elaborar le informazioni scioccanti che aveva appreso, era sul portico a spasar, cercando di ricomporsi prima di iniziare il suo piano per ottener giustizia. Mentre spazzava via lo strato di fogli sec, un elegante SUV nero si fermò davanti al cancello. Il veicolo sembrava completamente fuori posto sullo sfondo della vecchia e logora fattoria. La portiera si aprì e ne ses una donna. Indossava un elegante tailleur, I capelli raccolti ordinatamente in uno chignon alto. Sul labbra aveva un sorriso radioso, quasi impeccabile. Era un sorriso aggraziato, il suo sguardo acuto habilmente macerato da una patina di cordialità. Era Mara Vincent. In cucina, Lily si bloccò a metà boccon, gli occhi sparati. La ciotolate era le sue mani tremò légèrement. Un lampo di pora le attraversò il giovane viso. Posò lentamente il cucchiaio, si volò giù dalla sedia e si schiacciò contro il muro, gli occhi fissi sulla figura che si avvicinava. Nel tardo pomeriggio, il vento autunnal sferzava I vecchi sicomori. Il cielo grigio tratteneva un temporal che non era ancora scoppiato. Il rumor di un motor gians dalla strada sterrata. Ethan alzò la testa dalla scopa che stava usando per pulire il portico. Un lussuoso SUV argentato attraversò il cortile, sbandando prima di fermarsi bruscamente. La portiera si aprì. Ne ses una donna. I suoi capelli biondo scuro catturarono la luce fioca, un lungo cappotto color caramello le drapeggiava sul spalle. I suoi tacchi alti affondarono nel fango senza esitazione, ma quando I suoi occhi incontrarono quelli di Ethan, ogni traxia di movimento sul suo viso sembrò fermarsi. Ethan? Mara Vincent rimase paralizzata, come se non potesse credere ai propri occhi. Sei Davro tu? Davro? La sua voce si alzò légèrement, poi si abbassò rapidamente, comme se stesse cercando di ricomporsi. Ethan non disse nulla. Le suo mani rimasero sul manico della scopa, e lo sguardo fisso su ogni suo piccolo movimento, dal modo in cui le dita stringevano la borsa al sottil deglutir che tradiva la consapevolezza di esser forse in svantaggio. Mara fece calci passo avanti, gli occhi sempre fissi su di lui. Ho sentito che qualcuno aveva comprato la fattoria. Non pensavo, non avrei mai immaginato che fossi tu. Un debole sorriso le attraversò le labbra, ma I suoi occhi non sorridevano. Quando sei tornato? Nessuno chi intorno a saputo niente. All'epoca pensavo che tu? Si interruppe, comme se non riuscisse a pronunciare la parola morto. Ethan continuò a non rispondere. Il suo silenzio mise Mara a disagio. Fece una leggera alzata di spalle, cercando di recuperare il controllo. Mio Dio, sono passati così tanti anni. Non sei cambiato molto. Offrì un debole sorriso, le mani giante davanti a sé. Poi, all'improvviso, spostò lo sguardo, posandolo su Lily, in piedi silenziosamente in un angolo del portico. Ethan vide la bambina trasalir, tirandosi légèrement indietro. Mara addolcì immediatamente il tono, dolce come il miele. Lily è ancora qui. Si fece avanti, piegandosi un po'. Ciao, Lily. Mi sei mancata tanto. È passato molto tempo dall'ultima volta che ci siamo viste, vero? Lily non rispose. Fece un mezzo passo indietro, aggrappandosi strettamente alla camicia di Ethan. Lui si accovacció, posando una mano sulla spalla della figlia, la sua voce gentille m'afferma. Ha vissuto chi da sola per tutto questo tempo. Mara serrò le labbra per un breve istante. Una piccola crepa incrinò la sua espressione. Poi scoppiò in una risatina.
Quello, sono passata calge volta, solo per controllar. Ma non volevo essere invadante. Pensavo che qualcuno dei servizi sociali sarebbe venuto a occuparsene. Se, non avevo diritti legali. Ho solo cercato di aiutar Caroline all'epoca, di conservar la fattoria per le quando è morta così all'improvviso. Davvero, la interrupetan, gli occhi fissi nei sua. Mara esitò, poi cambiò rapidamente tono. Sei sempre accuto come un tempo. Ma Ethan, volevo solo il meglio. Caroline si fidava di me. E cosa hai fatto dopo la sua morte? Chiese Ethan senza mesi termini, senza deviazioni. Un lampo di colpa attraversò il viso di Mara. Io ero distrutta. Ho dovuto far di tutto per evitar che la fattoria fosse presa dalla banca. Non sapevo se avessi qualcuno da contattar. E poi ho saputo che i documenti di Caroline non erano chiari, senza un erede legal. Ho solo cercato di tenere questo posto al sicuro. Lasciando una bambina a vivere da sola, la voce di Ethan si abbassò. Mara si irrigidì. Lanciò un'occhiata a Lily, poi di nuovo a lui con uno sguardo esitante. Lei è diversa. Non parla con nessuno. Sì, ho provato, Ethan, ma ho i miei limiti. Non sono sua madre. Per alcuni secondi, l'aria cade in silenzio, rotto solo dal vento che fischiava attraverso il portico e dal martellar nel petto di Ethan. E ora sei tornata, per cosa? Chiese lui, il tono calmo ma elle lo sguardo affilato come una lama. Mara sorrise, questa volta con un tocco di sincerità in più. Perché ho sentito che qualcuno ha comprato questo posto. Ho fatto molti sforzi per mantenerlo e voglio saper chi è l'acquirente. Ho il diritto di interessarmene, no? Ethan non rispose. Prese semplicemente la mano di Lily, attirandola un po' più vicino a sé. Mara indietreggiò con un elegante alzata di spalle. In ogni caso, è bello vederti vivo. E se hai bisogno di qualcosa, vecchi carte, registri, li ho ancora io. Potremmo collaborar. Si voltò per andarsene, ma questa volta i suoi passi mancavano della sicurezza con cui era arrivata. Sapeva che Ethan non era un uomo facile da manipolar. Quando il SUV scomparve dietro gli alberi, Ethan si chinò finalmente, dando una leggera stretta alla spalla di Lily. Ora ci sono io. Non devi più avere paura. La bambina non disse nulla, solo un double seno del capo. Dopo che Mara se ne fu andata, Lily tremotea le braccia di Ethan e sussurrò, papà, ho paura di lei. Quando una bambina di 9 anni è così spaventata da una donna, si può essere certi che ci sono verità dolorose in attesa di essere scoperte. Pochi giorni dopo il teso incontro con Mara, l'atmosfera nella vecchia fattoria iniziò a cambiare. Sotto le cure pazienti di Ethan, Lily cominciò a sorridere di più, non più trasalando al suono di una porta che si apriva o rannicchiandosi in un angolo per la paura. Eppure, in quegli occhi chiari e innocenti, Ethan poteva ancora veder cicatrici che non potevano essere nascoste. A volte, la bambina fissava il cortile sul retro, dove la vecchia altalena ondeggiava al vento, come se ricordasse qualcosa che le era stato tolto. Ethan sapeva che se voleva rimediare per sua figlia, doveva scoprire la verità sulla morte sospetta di Caroline e sul testamento che aveva nominato Mara unica erede. Quel pomeriggio, mentre Lily dormiva profondamente sotto la quercia, Ethan si recò al municipio di Havenwood. Il luogo era vecchio, impregnato dell'odore di carta invecchiata, ma nascosto era quel pil di fascicoli poteva esserci qualcosa che avrebbe potuto cambiare il suo futuro e quello di sua figlia. La donna dietro il bancone era Ruth Delgado, impiegata amministrativa di Langadata. Quando Ethan menzionò il nome Caroline Callahan, le si bloccò. Un lampo di esitazione le attraversò gli occhi. È de seduta calciano fa? La si ce controlli. Ruth aprì un vecchio cassetto di metallo e ne estrasse un fascicolo spesso. All'interno c'erano una copia autenticata del testamento, il certificato di morte e un elenco di trasferimenti di proprietà. Il testamento ufficial nomina Mara Vincent come unica beneficiaria di tutti i beni, inclusa la fattoria, disconcotla. Ethan prese il fascicolo, i suoi occhi si posarono su una firma familiare, Caroline Monsieur Callahan. E lì, proprio sopra, dove avrebbe dovuto essersi scritto coniuge, Ethan J. Callahan, c'era uno spazio vuoto, netto e freddo. Nessun nome, nessuna nota, come se non fosse mai esistito. Strinsi pugni,
costringendosi a rimaner composto. Dove accent grave l'original, chies etan. E conservato separatament nell'archivio di sicurezza, rispose Ruth, ma questa è la copia scanrisata. L'ho elaborata io stessa quando Caroline la presentata. Ethan guardò la scansion e il suo cuors profondo. Inserita all'interno sera la primissima bosa, piena di cancellature, spécialement sul suo nome. Ethan Callahan, una volta scritto come erede secondario, e poi barato. Le su mani tremavano, gli occhi fissi su quel segno cancellato, come se ello stes riportando indietro nel passato. Caroline, sussurrò, come una confessione, hai cercato di proteger nostra figlia fino all'ultimo. La signora Ruth abbassò la voce, si avvicinò e sussurrò, quando Caroline venne a depositare i documenti, sembrava così pallida, le tremavano le mani. Mara le stava sempre accanto, insistendo più e più volte. Ricordò ancora che Caroline Spaglio a scrivere il suo nome du volt, come se non fosse abbastanza lucida da capir cosa stes facendo. Poi tirò fuori una sottile pila di fogli, la vecchia bosa con alcune firme cancellate corrette goffamente. Nessuno mi ha dato il permesso di conservarla, ma mi sento a disagio per questa storia fin da quel giorno. Ethan prese la bosa. L'inchiostro era spavato, il suo nome cancellato e sostituito da uno spazio vuoto. Non era solo un documento alterato, era una ferita che era stata coperta. Grasi 10, i suoi occhi brillavano di determinazione. Lasciando il municipio, Ethan non tornò subito a casa. Si diresse direttamente all'ufficio dell'avvocato Marcus Dean, un vecchio amico di uno dei suoi commilitoni e un collega veterano. L'ufficio era piccolo e discreto, con gli scaffali pieni di fascicoli e cartel. Marcus era un uomo che non sprecava parole. Ascoltò semplicemente, quando Ethan gli porse alla bosa che la copia ufficiale, Marcus alzò lo sguardo, i suoi occhi divennero freddi. Questa, disse Marcus, indicando la firma, non è stata firmata volontariamente. I tratti della penna sono troppo tesi. E la bosa mostra chiaramente che il nome dell'erede è stato alterato. Hai abbastanza elementi per avviare un'indagine legale seria. Ethan non disse nulla, annui semplicemente. Dobbiamo ottenere un'analisi calligrafica, verificare le condizioni di salute di Caroline al momento della firma e raccogliere prove che la piccola Lily è stata abbandonata. Marcus gli strinse la mano con fermezza. Combattrò al tuo fianco. Non per la proprietà, ma per la bambina. E per una madre che ha lasciato questo mondo in silenzio. Per la prima volta dopo anni, Ethan sentì di non essere più solo. Davanti a lui c'era una battaglia, ma questa volta sapeva di non combattere solo per la giustizia. Stava combattendo per essere un padre, in ogni senso della parola. Non lontano dalla città di Havenwood, Mara Vincent sedeva nel suo studio privato, uno spazio chiuso e meticolosamente ordinato, così pulito da sembrare quasi privo di emozioni. Ogni oggetto, ogni cartella sugli scaffali, era esattamente al suo posto. Eppure, dietro che la patina di ordine, c'era una mente in violento tumulto. Aveva saputo la notizia, Ethan Callahan era tornato. Mara posò delicatamente la tazza di tè e fissò lo schermo del tablet, dove era appena apparso un titolo di un giornal local, ex soldato acquista la fattoria di Caroline Callahan per un prezzo simbolico. $1. Era quello che Mara aveva deliberatamente indicato, per librarsi del ricordo. Ora, quello stesso dollaro le era rimasto in gola. Non perché la fattoria non valesse nulla, non era quello. Era perché aveva voluto tagliare completamente i ponti. La proprietà era appartenuta a Caroline, la perfetta amica d'infanzia che Mara aveva sempre ammirato e odiato. Caroline aveva tutto segno che Mara non aveva mai avuto, genitori amorevoli, una casa calda, e lo sguardo affettuoso degli insegnanti, più tardi, l'uomo che Mara aveva segretamente amato, Ethan. Mara, d'altra parte, era stata una bambina abbandonata, cresciuta nel fatiscente orfanotrofio statale. Era cresciuta e era privazioni e silenzio. L'esistenza stessa di Caroline era un crudel promemoria del fatto che Mara non apparteneva al mondo della mort, che sarebbe sempre rimasta e margini della vita degli altri. Quando Caroline morì, Mara si sentì solvata. Non l'aveva mai detto ad alta voce, ma nel profondo credeva che la vita avesse finalmente pareggiato i conti. Era stata al fianco di Caroline nei suoi ultimi giorni, l'unica a saper veramente quanto fosse fragile.
Avva colto l'occasione, razionalizzato tutto e fatto piazza pulita del passato. Compresa la bambina. Lili era seio che restava di Caroline, una prova vivante della della vita che Caroline aveva avuto un tempo, e anche qualcosa che Mara volva cancellar. Pres il telefono e chiamò il suo avvocato personal, Vincent Hale. Ethan Callahan sta indagando sul testamento 10, la voce ferma matagliante. Vincent era pronto. Passeremo all'offensiva. Sto preparando una richiesta di affidamento. Sosterremo che l'ha abbandonata, che non ha un reddito stabile, che potrebbe avere traumi psicologici legati alla guerra. Inadatto a prendersi cura di una bambina. Io, scandì Mara, sono l'unica che si è presa cura della ragazza dalla morte di Caroline. Almeno sulla carta, questo deve avere un peso. Ma sapeva che se Ethan avesse riconquistato Lili, tutto sarebbe crollato. Non solo la sua reputazione, ma anche il fragile senso di controllo che aveva lottato così duramente per costruire. Non aveva finito. Chiamò un altro contatto, Jacques, uno psicologo con cui aveva lavorato in passato. Ho bisogno di un fascicolo che dimostri che Caroline mostrava segni di instabilità mentale verso la fine. Ho alcune vecchie prescrizioni e qualche appunto scritto a mano. Non agiens altro, lasciando solo un istruzione ferma, rendilo convincente. Nel frattempo, alla fattoria, si svolgeva un altro pomeriggio tranquillo. Ethan e Lili sedevano sui gradini di legno, ognuno con una tazza di cioccolata calda che si raffreddava. La bambina disegnava, con tratti semplici e infantili, l'immagine di tre personne. Se stessa, Ethan e una de bol figura ombrosa sullo sfondo. La mia mamma, mormorò Lili quando Ethan le chiese chifos. Lui rimas sans parole. Le suditas fiorarono leggermente quel contorno sbiadito, come a toccare un ricordo non ancora svanito. Sei felici, le chiese. Lo sono. Se la signorina Mara smet di essere arrabbiata. Quelle parole gli mozzarono il fiato. Anche con lui, anche potendo sorridere, disegnare sorsegiar cioccolata, s'era ancora un ombraccio si insinuava nei sua sogni, in ogni piccolo gesto. Ethan guardò sua figlia, il petto che si stringeva. Capì allora. La battaglia imminente non si sarebbe combattuta solo in tribunal. Si sarebbe trattato di cancellare le ferite invisibili che Mara aveva lasciato, le cicatrici che nessuno poteva vedere, ma che erano incise nel profondo del cuore di una bambina. E giuro che non avrebbe permesso al passato di ripetersi. Nei giorni che seguirono, Ethan visse in una corsa contro il tempo. Da lato, si prendeva cura di Lili, aiutandola lentamente a librarsi dalla paura invisibile che Mara le aveva instillato. Le insegnò alle guerre, sistemò la fattoria, cosa più importante, le parlò di Caroline, dell'amor sconfinato che sua madre aveva per lei. Dall'altro, Ethan e l'avvocato Marcus Dean lavoravano urgentemente per raccogliere prove. Avevano già inviato il testamento con la firma sospetta per l'analisi forense, e Marcus stava preparando i documenti legali per contrastare la cosa di Mara. Tuttavia, la sensazione di mancare un elemento di prova decisivo perseguitava Ethan. Aveva bisogno di qualcosa che non solo dimostrasse che Mara aveva falsificato i documenti, ma che confermasse chiaramente le vere intenzioni di Caroline. Un freddo pomeriggio, mentre Lili giocava felicemente con il can randagio che Ethan aveva adottato, lui tornò nella vecchia camera da letto di Caroline, ora sommariamente pulita e trasformata in uno studio e sala giochi per la bambina. Si guardò intorno. Il debol profumo di lavanda secca persisteva ancora, portando con sé ondata di ricordi agrodolci. Le dita di Ethan sfiorarono le assi di legno consumat del pavimento e una vaga, insistante sensationnelle o assali. Ricordava come Caroline nascondes piccoli ricordi in posti a cui nessuno avrebbe mais pensato di guardar. Promette delicatamente su una delle assi vicino alla finestra. Sembrava un po' allentata. Usando la punta del dita, la sollevò e la sistacò, rivelando un piccolo spazio vuoto sottostante. Dentro c'era una minuscola scatola di legno, vecchia e coperta di polvere. Il cuore di Ethan prese a batter forte. Con cotla, la sollevò. Avvolti in un pezzo di lino ingiallito c'erano un diario rilegato in pelle consumata e un fascio di fogli legati con un nastro azzurro pallido, ormai sbiadito dal tempo. Aprì prima il diario. Sulla copertina, con una calligrafia ordinata, c'erano le parole, i pensieri di Caroline,
seguit da una data di molto tempo prima che lui scomparis. Etan giro le pagine, le manitrementi. Ogni parola, ogni riga dei pensieri di Caroline prendeva vita davanti a lui. Scriva di quanto le mancas, della solitudine che riempiva la casa in sua assenza. E poi arrivò all'ultime pagine, dove la calligrafia era diventata de bol e incerta. La malattia mi sta consumando giorno dopo giorno. Hanno detto che non mi resta molto tempo. Mara, mi ronza sempre intorno. Continua a dirmi che dovrei mettere in ordine i miei affari, dicendo che non tornerei mai più. Mi ha dato dei fogli, mi ha detto di firmar, dicendo che era per il bene di Lily. Ma non mi fido di lei. Ce accent grave sempre una freddezza nei sua occhi. So cosa vuol veramente. Ho provato a rifiutar, ma sono troppo debol. Non so nemmeno cosa ho firmato. Ma ce accent grave una cosa che so per certo. Gli ultimi tratti della penna erano sfocati, probabilmente perché Caroline aveva pianto mentre scriveva. Ethan non riuscì più a trattenersi. Le lacrime glissero copiose sul viso. Per la prima volta dal giorno in cui aveva saputo della morte di Caroline, pianse senza ritegno, senza vergogna. Il dolor, la rabbia, il senso di colpa schiacciante per non essere stato lì, e l'amor sconfinato per la sua defunta moglie e la loro bambina, tutto si liberò. Quel diario era la voce di Caroline, il suo ultimo grido d'aiuto, la prova più ingabile dei crimini di Mara. Ethan si asciugò rapidamente le lacrime, le manitrementi mentre apriva il resto dei fogli. Era un altro testamento, scritto a mano ma apparentemente incompiuto. Le parole in cima recitavano, questo è il testamento di Caroline Monsieur Callahan. Tutti I beni saranno trasferiti a mia figlia, Lily Grace Callahan, e il suo tutore sarà Ethan J. Callahan, se ritorna, opposti sotto la gestione del fondo fiduciario local per l'infanzia, se Ethan non ritorna. Ma questo testamento non portava la firma di Caroline, solo una nota scarabocciata a margine, Mara mi ha impedito di firmar. Ha detto che questo non era valido. Volva che ne firmassi un altro. Ecco là, la prova decisiva. Il diario e il testamento non firmato erano la vera voce di Caroline, che smascherava l'intero piano di Mara. Ethan chiamò immediatamente Marcus Dean. La sua voce tremava, ma era carica di una ferma determinazione mentre raccontava io che aveva appena trovato. Marcus rimase in silenzio per un lungo momento dall'altra parte, poi la sua voce risuonò, traboccante di excitazione e determinazione. Ethan, hai trovato la prova d'oro. Quel diario è la testimonianza di Caroline. Quel testamento non firmato mostra la sua vera intenzione. Abbiamo abbastanza. Chiederò un nuovo processo immediato e presenteremo accuse contro Mara Vincent per falsificazione di documenti, abuso di fiducia e abbandono di minor. Ethan riattaccò, il cuore gonfio di un senso di sollievo e determinazione che non aveva mai provato prima. Non era più sulla difensiva. Ora possedeva l'arma più potente di tutte, la verità. In quello stesso momento, nella sua luciosa casa, Mara Vincent sorseggiava un caffè, sorridendo soddisfatta del piano di controcrolla contro Ethan che Vincent e aveva preparato. Tutto si stava svolgendo esattamente come voleva. Proprio allora, suonò il campanello. Il postino le consegnò una busta spessa, sigillata con il timbro del tribunal della contea. Mara aggrottò la fronte, un lampo di confusione le attraversò il viso. Strappò la busta, mentre sua occhi coglivano le prime righe della citazione, avviso di richiesta di nuovo processo nella questione dell'eredità di Caroline Monsieur Callahan e della tutela di Lily Grace Callahan, incluse accuse di falsificazione e abuso, la sua espressione cambiò all'istante. Il sorriso svanì, sostituito da paura e choc. La tazza di caffè le scivolò dal dita, frantumandosi sul pavimento di marmo, spargendo scegli di porcellana per la stanza. Il gioco era cambiato, per la prima volta, Mara sentì l'oscurità stringersi intorno a lei. L'atmosfera nell'aula del tribunal della contea era così pesante da risultar soffocante. Freddi muri di pietra grigia, lunghe panche di legno e sedili rigidi creavano uno spazio solenne e opprimante. Il giudice Ellison, un uomo di mezza età dal viso severo e I capelli brizzolati, sedeva in alto sullo scranno. Non si trattava di una semplice disputa su proprietà o diritti di affidamento. Questa era una battaglia per la verità, per la giustizia e per il futuro di una bambina. Da un lato sedeva Ethan Callahan, la schiena dritta e lo sguardo incrollabile.
Accanto a lui, l'avvocato Marcus Dean, calmo ma emanava una quieta sicurezza. Tra loro, la piccola Lilligres di 5 anni, appollaiata su una sedia di pelle, le gambin che dondolavano sopra il pavimento. Nonostante le rassicurazioni di Ethan, la bambina non riusciva a nascondere il suo disagio, le su piccol maniche si aggrappavano stretto l'orlo della sua camicia. Di fronte a loro s'era Mara Vincent, elegantemente vestita, i capelli dorati raccolti in uno chignon impeccabile. Al suo fianco, l'avvocato Vincent Hale, l'espressione fredda e calcolatrice. Mara cercava di mantenere aria composta, le labbra arricciate in un sorriso sottile, ma i suoi occhi continuavano a saetar verso Ethan e Lily, come un animal in trappola che studia la sua prossima mossa. Il processo iniziò. Marcus Dean si alzò per presentare le prime prove. Vostro honor, dis Marcus, la voce ferma, il mio cliente, Ethan Callahan, è tornato dopo anni in cui era stato dato per disperso in azione. È stato illegittimamente privato dei suoi diritti genitoriali. Per dimostrarlo, presentiamo il certificato di nascita di Lilligres Callahan, che elenca chiaramente come padre Ethan J. Callahan e come madre Caroline Monsieur Callahan. Consegno il documento al giudice. E per comprovar ulteriormente la relazione biologica padre-figlia, abbiamo condotto un test del DNA tra il mio cliente, Ethan Callahan, e Lilligres Callahan. Marcus produce una busta sigillata. I risultati, verificati da un laboratorio accreditato, confermano una probabilità di paternità del 99,99%. Mara Vincent, che si era sforzata di mantenere la calma, impallidì improvvisamente. Il sorriso sottile svanidal su labbra, sostituito da espressione di inconfondibile orrore. Sobbalzò così bruscamente che quasi rovesciò il bicchiere d'acqua davanti a sé. Il DNA era una prova che non poteva essere negata, una prova che non poteva essere manipolata. Successivamente, continuò Marcus, non dando a Mara il tempo di riprendersi, presentiamo la perizia calligrafica. Lo specialista ha confermato che la firma di Caroline Monsieur Callahan sul testamento presentato dalla signora Mara Vincent è stata o falsificata o ottenuta sotto costrizione, quando Caroline non era in uno stato mentale stabile. Si sono tratti tremolanti, irregolari e una mancanza di fermezza che non corrispondono alla calligrafia di Caroline quando era nel pieno del sue facoltà mentali. L'avvocato di Mara, il signor Hale, si alzò immediatamente per obiettare, sostenendo che Caroline era stata gravamente malata, incapaz di scrivere chiaramente, e che Mara aveva agito solo secondo i desideri della sua migliore amica. Successivamente, fu chiamata a testimoniare la signora Lucy. La donna anziana si avvicinò lentamente al banco dei testimoni, il viso segnato dal profondo rug del tempo, ma gli occhi incrollabili. Raccontò gli ultimi giorni di Caroline, l'arrivo di Mara, le parole che Mara usava per seminar disprazione, cosa più importante, l'ultimo desiderio di Caroline, se Ethan torna, digli che non voglio perder mia figlia. Digli che Lily è tutto per me non la consegnerò me a Mara. Lola cade in silenzio. Le parole della signora Lucy risuonarono come una campana solenne, portando il respiro di qualcuno che non era più terra ai vivi. Poi venne la testimonianza dell'impiegata Ruth Delgado. Con le manitrementi, descris le boss difettos del testamento con la firma hésitante di Caroline e comme Mara aves ripetutamente fatto pressione su Caroline afin che firmassi documenti mentre era fragile. Rivelo anche che Mara aveva falsificato il certificato di morte di Ethan, trasformando Caroline in una vedova per legittimare la sua appropriazione del patrimonio. L'avvocato Hale cercò di controbattere, accusando i testimoni di calunnia, ma le prove materiali, i risultati del DNA e i resoconti onesti dei testimoni avevano cominciato a formare un peso ingabile. Infine, Mara Vincent fu chiamata a testimoniare. Mantenne una compostezza forzata, riuscendo persino a rivolgere un debole sorriso al giudice Ellison, in un ultimo tentativo di salvar la sua posizione. Vostro honor, iniziò Mara, la voce ancora dolce ma venata di amarezza e furia repressa, volevo solo far la cosa giusta. Caroline era la mia migliore amica. Mi ha dato tutto perché era in preda al panico, malata, incapaz di prendersi cura di sé o della piccola Lily. Mi sono presa cura di Caroline quando nessun altro lo faceva. Ero l'unica a starla accanto. Fece una posa, gli occhi lucidi mentre li fissava dritti su Ethan, una sottile sfida nello sguardo.
Non mi scusero per esser sopravvissuta, signor. Non mi scusero per aver cercato di ricostruire la mia vita dal Masri, quando altri si erano già arresi. Le su parole suscitarono un mormorio nell'ola. Stava cercando di dipingersi come la vittima, la ferita, costretta a lottare da sola per la sopravvivenza. Tuttavia, Marcus Dean aveva previsto questa mossa. Convocò un perito psicologo che aveva analizzato la falsa perizia psicologica che Mara aveva tentato di fabbricare su Caroline. L'esperto confermò che la perizia era inaccurata, non rifletteva le reali condizioni di Caroline e mostrava chiari segni di manipolazione. E poi arrivò un momento fatidico. Il giudice Ellison guardò Lily Grace, la bambina seduta stretta contro la gamba di Ethan. Lily Grace Callahan, disse il giudice, la voce gentille ma che risuonava nell'ola, vuoi dire qualcosa alla corte? Lily alzò la testa, i suoi grandi occhi rotondi passarono dal giudice al viso pallido di Mara, e poi a Ethan. Tremò leggermente, ma con la mano ferma di Ethan che teneva la sua, raccolse tutto il suo coraggio. Mi manca la mamma, la voce di Lily era dolce, ma risuonò chiaramente nel silenzio dell'ola. La mamma diceva che avevo un papà. Mi ha detto, l'ho aspettato per tanto tempo. Non voglio esser mandata via di nuovo. Non sono sua figlia, Lily indicò Mara, sono solo la figlia del mio papà. Si aggrappò ancora più stretta alla mano di Ethan. Non voglio le caramel. Voglio solo esser chiamata per nome, star con il mio papà e non esser mandata via di nuovo. L'intraola cade in un silenzio assoluto. Le parole innocenti e sentite di una bambina abbandonata colpirono dritto alla coscienza di tutti i presenti. Gli occhi di Lily non erano solo un accusa, erano una supplica, una fede incrollabile nella mort di un padre. Persino il giudice Ellison emise un sospiro sommesso, la sua espressione si addolcì. Mara Vincent rimase paralizzata al banco dei testimoni, il viso privo di color, il sorriso completamente svanito. Volva urlar, obiettar, ma non le uscirono parole. Le parole di Lily erano il verdetto più duro, non dalla leg, ma dalla stessa bambina che aveva cercato di cancellare. Il giudice Ellison batté forte il martelletto, il suono echeggiò nella camera. Sulla base del prof presentat, inclusi il certificato di nascita, i risultati del test del DNA, la verifica della firma, le dichiarazioni dei testimoni, in particolare, la testimonianza profondamente commovente della stessa Lily Grace Callahan, dichiarò il giudice, la sua voce ferma e risoluta. Questa corte dichiara nullo il testamento presentato dalla signora Mara Vincent riguardo l'eredità di Caroline Monsieur Callahan. La proprietà della fattoria e tutti i beni di Caroline Callahan vengono legalmente trasferiti alla sua unica erede, Lily Grace Callahan. Inoltre, la piena e permanente tutela legale di Lily Grace Callahan è concessa al suo padre biologico, Ethan Callahan. Fisso e lo sguardo su Mara. Signora Mara Vincent, la corte ordinera ulteriori indagini sull'accuse di alzò la testa, le lacrime scorgarono ancora una volta, ma questa volta erano lacrime di sollievo, di giustizia. Si alzò, si avvicinò a Lily. Le lo guardò, gli occhi scintillanti. Lily, sussurrò Ethan, chiamando sua figlia per nome, pienamente, per la prima volta senza dubbi o esitazioni. La strinse era le braccia, tenendola stretta. Andiamo a casa, tesoro. Andiamo a casa. L'abbraccio di Ethan era il porto sicuro che Lily aveva desiderato negli ultimi 5 anni. Affondò il viso nel suo petto e singhiozò, lacrime di felicità. Finalmente, dopo tanti giorni solitari, la giustizia era stata fatta. Poche settimane dopo lo storico processo, mentre gli ultimi raggi del sole autunnale si allungavano sulla val di Havenwood, la vecchia fattoria Callahan aveva assunto un nuovo aspetto. Non era più un luogo dimenticato e fatiscente, ma una casa calda, piena del respiro della vita e della speranza. Ethan e Lily lavoravano fianco a fianco per restaurar tutto. Lui riparò il tetto che perdeva, rinforzò la staccionata Marcia, mentre Lily, con le su piccole mani, lo aiutava con cura a estirpar le airbags e a pulir le finestre. Sotto le cure di Ethan, Lily Grace cambiò di giorno in giorno. Non si rannicchiava più negli angoli di una stanza, ne trasaliva e rumori improvisi. La poraccia portava il nome di Mara svanì lentamente dalla sua giovane mente, sostituita da una fiducia incrollabile nel calor del braccia di suo padre.
La risata cristallina di Lili era diventata il suono più familiar della casa, scacciando via anni di silenzioso dolor. Ethan insegnò patientement a Lili come tagliar la legna, come mantener caldo il camino nel notifred e come curar il piccolo giardino. Ogni sera le legva, non solo fiab, ma anche semplici libri di scienza e storia. Lili, una volta una bambina che imparava dei vecchi libri della sua defanta madre, era ora guidata da Ethan in un mondo di conoscenza molto più vasto. Era desiderosa di imparar, i suoi occhi brillavano di curiosità e della gioia di vivere finalmente come una vera bambina. Papa, se cosa piaceva di più piantare alla mamma? Chiese Lili un pomeriggio, mentre riordinavano il giardino sul retro. Ethan sorrise, il cuor pieno di tenerezza mentre guardava sua figlia. Alla tua mamma piaceva piantar meli, Lili. Diceva sempre che i meli rappresentavano una nuova vita, la speranza e stagioni di frutti dolci, anche dopo aver sopportato gli inverni più duri. Lili annui, e lo sguardo perso verso un vecchio melo avvisito non lontano. Una bella mattina, Ethan decise che era arrivato il momento. Portò Lili al piccolo cimitero della città, dove riposava Caroline. La sua tomba si trovava sotto un acero che si tingeva già di un rosso brillante con l'autunno. Ethan portava un mazzo di fiori di campo che Lili aveva raccolto da sola, insieme a un giovane melo in un vaso. Posarono il mazzo sulla lapide. Lili Gress toccò delicatamente le lettere incise del nome di sua madre, i suoi occhi luccicavano, non con la tristezza disperata dei suoi giorni solitari, ma con qualcosa di più dolce. Mamma, sussurrò Lili, la voce chiara e pura, ho mantenuto la promessa. Ho trovato papà. È davvero gentil. Fa il porridge più buono del mondo e non mi fa me porrà. Mi mangi tanto, ma so che saresti felice che papà sia tornato. Ethan si inginocchiò e avvolse sua figlia in un abbraccio. La pace si diffuse nel suo cuore. Posò delicatamente la mano sulla lapide di Caroline. Amor mio, sono a casa. Ho trovato Lili. La proteggerò con la mia vita. Giustizia è stata fatta. Poi, padre e figlia piantarono il giovane melo accanto alla tomba di Caroline. Ethan scavò la buca, Lili si déposé con cura l'alberello e insieme la riempirono di terra la innaffiarono. Il tenero albero verde si ergeva lì, come simbolo di un nuovo inizio, della vita che continua, della promessa di dolci raccolti a venir. Quando tornarono alla fattoria, Lili Gress corse dritta in camera sua. Tirò fuori il diario nuovo di che Ethan le aveva regalato, la sua prima pagina ancora bianca. Tenendo la matita con cura, iniziò a scrivere la sua primissima annotazione nel suo diario personale. La sua calligrafia era goffa ma piena di sentimento. Oggi papà è tornato a casa per davvero. Questa fattoria è nostra. Non ho più porrà. Ho una casa e ho papà. Voglio tanto bene a papà e mamma. La luce del tardo sol autunnal si riversò attraverso la finestra, inondando la pagina bianca dove la scrittura di una bambina aveva trovato pace felicità. Ethan Callahan, un soldato distrutto tornato dal campo di battaglia, era ora diventato un padre saldo che aveva scoperto il significato della sua vita nella presenza della sua bambina. La fattoria da $1, un tempo radis di perdita e dolor, era ora diventata il punto di partenza di un nuovo capitolo, traboccante di amor e speranza. E questo è stato il viaggio di Ethan e Lili Gress, una storia piena di lacrime ma traboccante di speranza, che ha toccato profondamente i nostri cuori. Da un affar del valor di un solo dollaro per quella che sembrava una fattoria senza vita, la vita ha inaspettatamente aperto la porta al destino, alla famiglia e a una estenuante lotta per la giustizia. Attraverso questa storia, abbiamo assistito a Ethan Callahan, un soldato tornato con il cuore indurito, convinto di aver perso tutto e destinato a vivere in solitudine, trovar improvvisamente la luce della sua vita nella parola papà, pronunciata da una bambina che non aveva mai incontrato prima. E la piccola Lili Gress, la figura centrale che ha toccato così profondamente i nostri cuori, si ha insegnato la forza della fede, la resilienza quasi incredibile necessaria per affrontare la solitudine, l'abbandono e le bugie. Anche se trattata con crudeltà, anche se isolata, la fiamma della speranza per un padre continuava a bruciare nel suo cuore. È una allusione sul miracoloso potere curativo dell'amor genuino e su come il più piccolo dei bambini possa superare ogni difficoltà per trovare la vera felicità.
La vita di Lili è la prova vivante che la luce troverà sempre la sua strada, anche attraverso l'oscurità più profonda. Ma la storia è anche un sobrio monito. Attraverso il personaggio di Mara Vincent, l'avidità, l'invidia e le cicatrici del passato l'avevano trasformata in qualcuno disposto a calpestar la felicità altrui, a distorsere la verità e a sfruttar la fiducia. È un promemoria che il mal non sempre si rivela apertamente. A volte si nasconde sotto una facciata impeccabile le parole più dolci. Le conseguenze dell'inganno e della mancanza di coscienza, alla fine, verranno scoperte pagate a caro prezzo. Dobbiamo sempre essere consapevoli di ciò che diamo e di ciò che accettiamo, perché il peso dell'azioni sbagliate più persister per molto tempo. La lezione più grande che possiamo trarre da questa storia è questa: la verità ha sempre il potere di vencer l'oscurità, e l'amor sincero, che sia legato dal sangue o dall'umanità, è il faro che guida le anime perdute a casa. Non importa quant prove la vita si ponga davanti, non importa quant porte sembrino sciudersi, dobbiamo aggrapparsi alla nostra fede nel bene e alla nostra forza interior per superar tutto. Dopo aver ascoltato questa storia profondamente commovente, cosa di Ethan, di Lili o persino dei colpi di scena legali si ha lasciato l'impressione più forte? Avete mai affrontato un momento nella vostra vita in cui avete dovuto lottare per la verità, per la vostra famiglia o anche per voi stessi, e in qualche modo avete trovato la forza di superarlo? Mi piacerebbe davvero sentire i vostri pensieri e le vostre esperienze nei commenti qui sotto. Sentitevi liberi di aprire il vostro cuore, perché credo che ognuna delle nostre storie abbia un valore. A volte, essere semplicemente ascoltati è la più grande guarigione che le nostre anime possano ricevere. Miei cari amici, la vita può essere complicata, ma non dimentichiamo che ci sono sempre cose semplici e belle che si aspettano. Prentevi cura di voi stessi e custodite le personne che ci stanno accanto.